Ieri sera protagonisti del Carnevale di Sciacca sono stati anche i ragazzi diversamente abili dell'associazione Crescere Insieme. Sono stati loro a portare in scena sul palco di Piazza Angelo Scandagliato lo spettacolo teatrale scritto da Pippo Graffeo e denominato La Barca dei Sogni. Una rappresentazione incentrata sul tema dell'amore e della solidarietà necessaria alla barca durante il suo viaggio verso il sole. Una recita a tutti gli effetti, con tanto di balli, musiche e anche un inno scritto da Pippo Graffeo con le musiche di Andrea Longe. Un'iniziativa che ha coinvolto l'intera associazione, i ragazzi, le mamme e i volontari di Crescere Insieme. Per i ragazzi anche la bella esperienza di lavorare alla realizzazione di una barca in cartapesta che ha rappresentato l'elemento scenografico della rappresentazione grazie all'ausilio dell'associazione Nuova Arte 96. Capitano, siamo pronti a sappare, ogni tempesta vogliamo sfidare. Alziamo la vela, scegliamo la via, portiamo con noi la gioia e l'allegria. Capitano, ma che paura da affrontare il destino, ma per caso che dica il schettino. Allora, Gonzalo Chettino, se manca lo schietto, quando errò, mi disabbi, e duro, adesso! La nave si mette in viaggio e i ragazzi salutano. Lo spettacolo La Barca dei Sogni dell'Associazione Crescere Insieme sarà riproposto giovedì 23 febbraio alle ore 17 in piazza Gerardo Noceto nel quartiere di San Michele e domenica 26 febbraio alle ore 11 sul palco di piazza Scandagliato.